Benvenuti al secondo incontro di come superare il blocco dello scrittore. I primi appunti che avete raccolto dopo il primo incontro sono molto importanti, sono preziosi perché sono confusi, sono contraddittori, caotici, così come il magma da cui provengono. Però in potenza contengono già tutto, vanno quindi sfruttati molto bene. Come? Analizzandoli, osservandoli, non in modo razionale. Non vi sto chiedendo di giudicarli, sto chiedendo soltanto di sentire che cosa vi stanno dicendo. Quindi osservando quello che è emerso in questi primi appunti, voi vedrete che c'è una certa situazione, c'è un certo personaggio che vi attirano in modo particolare. Dovete prendere questo personaggio, dovete prendere questa situazione e calarvici completamente. E in questo modo arrivate alla vostra prima versione. La prima versione della vostra opera è qualcosa di molto spontaneo, fa parte quasi di una scrittura automatica. Dovete essere affascinati da quello che sta succedendo. Per noi Feuillet dicono che quando legge il lettore è come un bambino che gioca, perché così come nell'infanzia ci abbandoniamo a vivere situazioni che sono lontane dalla nostra realtà, che per noi diventano reali, così anche per lo scrittore, io trovo, in questa fase c'è il divertimento, c'è il gioco puro, c'è il poter vivere quello che non si è. Questa prima versione può essere lunga poche pagine, può essere semplicemente un riassunto, può essere invece qualcosa di già articolato. L'importante è che sia spontaneo, come nei primi appunti che avete preso. La prima versione deve essere qualcosa nella quale voi non vi preoccupate di cosa scrivete e di come lo scrivete. Dovete semplicemente raccogliere, andando sempre più in profondità a pescare nel magma del mondo della vostra immaginazione. Quindi non dovete aggiustare nella prima versione, non dovete assolutamente tagliare, non dovete riformulare, buttate tutto giù così come viene e lasciatelo lì. Dovete essere consapevoli che questo è un momento in cui è molto facile bloccarsi. Verranno 1000 dubbi, 1000 impedimenti. Penserete che l'idea non vale niente, che i personaggi non sono convincenti, che è qualcosa di impubblicabile. Ecco, queste sono tutte scuse che la parte razionale del vostro cervello sta dando a voi stessi per smettere di scrivere. Perché fa paura continuare così, fa paura andare a scavare nella fantasia, fa paura fare emergere questo famoso mondo dell'immaginario, che non si sa dove porta, non si sa cosa porta. Stiamo per iniziare un progetto che richiederà molto del nostro tempo, delle nostre energie e quindi vorremmo che qualcuno ci dicesse che ne vale la pena, che è un buon progetto, che dobbiamo assolutamente seguirlo. Ma ancora non abbiamo niente. Sarebbe come chiedere a qualcuno cosa ne pensa della casa che abbiamo costruito e poi mostrargli un mucchio di mattoni, 2 ringhiere in terra. Cosa volete che vi dica? Non è il momento. È troppo presto. Potete far leggere questa prima versione soltanto se avete un tipo di lettore, qualcuno che in modo acritico vi sa dare quello di cui avete bisogno in questo momento, qualcuno che vi dice vai avanti, sì, mi sembra una buona idea, sviluppala. È molto raro. Nel 99% dei casi troverete qualcuno che invece vi dice ma che strana questa storia, questo personaggio non mi convince, ma sei sicuro di voler scrivere proprio questo? È meglio lasciar perdere. È meglio non far vedere a nessuno questa prima versione. Abbiate fiducia in voi stessi. Datevi coraggio da soli. Pensate che tutto questo è soltanto una raccolta di materiale che poi voi svilupperete in un modo del tutto diverso. Quindi, con tranquillità, finite questa prima versione. Scrivere ha un valore molto importante per ognuno di noi, non soltanto per gli scrittori. Per chiunque scrivere, esprimersi è importante, ognuno poi trova il modo di farlo. Chi desidera farlo attraverso la narrativa ha scelto una strada particolare, ma alla cui base c'è sempre questa necessità di far emergere qualcosa. Le neuroscienze moderne hanno dimostrato proprio quella che è l'importanza di elaborare storie. È molto importante per l'uomo, fin dall'antichità, riuscire a elaborare storie su se stesso, su chi lo circonda. Questo vi può bastare per lenire i sensi di colpa magari che sentite nel perdere tempo perché vi sembra di non fare un'attività abbastanza importante. Considerate che queste sono tutte forme subdole di blocco.
che vi porteranno a smettere di scrivere e a soffrire perché avete smesso. È importante invece che voi terminiate questa prima versione. Siete liberi voi di decidere quando iniziare e quando smettere di scrivere. Probabilmente non smetterete mai, anche nel corso delle prossime fasi di scrittura tornerà un momento in cui avete bisogno di esprimere un'idea che è venuta all'improvviso, un nuovo personaggio, un'emozione che non avevate calcolato poi all'interno della vostra opera. Continuate a raccoglierla finché ha bisogno di essere raccolta e poi nel prossimo incontro vedremo cosa farne. Se il video vi è piaciuto mettete mi piace, condividete e iscrivetevi al canale. Noi ci vediamo la prossima settimana per una nuova puntata di Come superare il blocco dello scrittore.